L'artista Hector Garzon che ci ha consentito di suonare l'arpa, come ho detto all'inizio della serata ed è a disposizione per... Ce l'ha suonata, non ce l'ha consentito, ce l'ha suonata è a disposizione per ricevimenti, feste, matrimoni eccetera eccetera l'abbiamo conosciuto in via Garibaldi per caso Bravo, ancora un applauso Questa poesia non è la conclusione della serata perché poi si può rimanere ancora qua e alle nove ci sarà l'estrazione dei premi della lotteria Ecco, è tutta suspanso È un work in progress Sto aspettando Gabriele per dare inizio a... Gabriele! A dare il numero Comunque, abbiamo stampato poco fa queste impressionanti statistiche Sul sito, ecco dalle città, sono pubblicate 22.163 notizie Ehi Pali! Grazie Paolino per la... Non facciamo a chi ce n'ha di più Però, la cosa anche divertente è la progressione 867 nel 2003 1848 nel 2004 1581 nel 2005 22.253 nel 2006 2.953 nel 2007 2.215 nel 2008 2.173 nel 2009 3.250 nel 2010 E 5.011 nel 2011 Per quanto riguarda quest'anno... No, no, nel 2011 Nel 2011 la sezione più... Con più notizie è stata quella rifiuti Con 1069 Seguita da Energia e Clima con 868 No, anche... Vabbè, le secondarie non... Mobilità con 705 Poi letti per voi 514 Paolo, va bene così Va bene, va bene Va bene, va bene Se è arrivato Gabriele posso cominciare la poesia Gabriele è arrivato Allora, non è un vero discorso Se no mi sarebbe venuto il rimorso Felice sobrietà Sobria felicità 10 anni Che belli C'erano anche capelli Più capelli Il piccolo sito Quasi entra nel mito Dell'ambiente urbano Da Torino a Milano Da Napoli a Roma E se si sfruguglia Vien pure la Puglia In questi dieci anni L'ambiente è cambiato? Sono disorientato Rispondo che Boh Un po' sì, un po' no Vedremo via via Seguite la scia Comprate il biglietto della lotteria Stretta la foglia Continua la veglia A scuola camminando In bici scivolando In auto pagando I rifiuti riducendo I video montando E i diesel Euro 3 Ci danno click Da re E questo è il rap Del multiplo del TEP Sul sito sono pubblicate 22.163 notizie Pensavo a fare un inno Ma è fuori di senno Senti nell'aria C'è già il nostro portale Dalle città Come un pensiero che sa Di mobilità Senti nell'aria C'è già un raggio di sole Più caldo che va Come un sorriso che sa Di sostenibilità Felicità è un cuscino di piume L'acqua del fiume Che passa e che va E la pioggia che scende Dietro alle tende Questo è testuale Albano Romina La pioggia che scende Dietro alle tende Ecco dalle città Abbassare la luce Per fare la pace La sobrietà La sobrietà Niente inno quindi Giuseppe Iasparra Valentina Topputo Federico Vozza Elena Dalledonati Bruno Casula Con tutti Con tutte Le più recenti stelle Carta Serena Ilaria Daniela E tutti i pochi Sponsor Brindiamo di cuore Bravo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti